Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Ben ritrovati a tutti amici dell'oroscopo, sì, è già lunedì, ma è anche tempo di ritornare dalle nostre stelle, le stelle di Radio.0, per immergerci in questa nuova settimana con le ultime novità del giorno. E allora iniziamo subito il nostro viaggio tra i segni e partiamo dall'Ariete. Anche se manca un pizzico di entusiasmo, reagite con destrezza e non vi fate intimorire oggi dalle situazioni nuove che via via si presentano. Non limitate la vostra sfera d'azione, sentimenti da chiarire e dubbi da sciogliere al più presto per voi in questo inizio settimana. Toro, la fantasia con la quale potrete sopperire alla mancanza di nozioni teoriche non vi manca, grazie all'apporto del sestile lunare con Urano. Con una giusta dose di ambizione, poi, rimboccandovi le maniche, potrete salire verso l'ambita vetta. Gemelli, pur se la confusione regna sovrana, voi vi sentite a vostro agio e non tollerate minimamente che qualcuno tocchi o sistemi le vostre cose. Gelosia a parte, non dovrete mettere troppa carne al fuoco, correte il rischio di bruciare qualcosa. Cancro, le idee abbondano, ma la determinazione per poterle realizzare concretamente non è abbastanza solida. Forse avreste bisogno di un piccolo aiuto da qualcuno intorno a voi, magari. Iniziare troppe cose e non portarne a termine nessuna potrebbe essere oggi un bel problema. Leone, non rimuginate costantemente su un piccolo errore, se non in termini di bagaglio di esperienza accumulata, pensate piuttosto alle possibilità del presente. Virtù da dimostrare e da sottolineare, ma senza accendere i riflettori, fatelo semplicemente. Vergine, meglio ricontrollare la relazione un'altra volta, migliorate alcuni termini e se avete ancora qualche dubbio accettate i suggerimenti magari di un collega. La luna infatti non vi aiuta, ma se eliminate l'orgoglio e chiedete troverete qualcuno pronto a tendervi la mano. Bilancia, inizio della settimana senza troppa passione per voi. Per fortuna in questo periodo Marte vi rende dinamici. Nel lavoro di squadra siete i numeri 1. L'obiettivo non sembra però lontano dalle vostre possibilità. Occorrono, ricordate, impegno e dedizione costanti. Scorpione, lunedì movimentato positivamente per merito del trigono lunare. Non state lì impalati a girarvi i pollici, tante sono le faccende arretrate da terminare, soprattutto all'inizio della settimana. Il tempo per riposare non è infatti molto, ma se tutto quello che farete lo affronterete con gioia, non vi servirà. Sagittario, desiderio di un cambiamento radicale, ma questo potrebbe farvi compiere il passo più lungo della gamba. Siete sotto il tiro della quadratura della luna, non tirate la corda. Al bivio potreste infatti essere colti da dubbi, lasciate che l'intuizione però vi guidi verso la giusta direzione. Capricorno, inizio settimana di domande, meglio propendere per un'avventura come suggerito dalla luna alleata con Plutone o restare con i piedi per terra ed evitare le complicazioni? Beh, fate le vostre scelte pensando però a ciò che potreste perdere e considerate sempre se ne vale la pena. Acquario, piuttosto che avere 1000 dubbi e incertezze, intanto cominciate con il prendere una decisione, strada facendo magari poi aggiusterete il tiro. Nel mondo lavorativo date sempre il massimo, ma nella coppia c'è bisogno di maggiore dialogo e intima intesa. E chiudiamo infine questo lunedì con i pesci. La vostra sensibilità esacerbata dalla congiunzione della luna con Nettuno potrebbe essere un'arma a doppio taglio in moltissime occasioni oggi. State forse remando controcorrente? Non è alla fin fine un grosso problema perché avete dalla vostra la grinta del sestile lunare con Plutone. Ed è tutto quindi anche per questo lunedì dalle nostre stelle di settembre. Tutte le novità vi aspettano ancora domani, sempre qui, sempre alla stessa ora. Intanto noi vi auguriamo un buon inizio settimana e naturalmente buona fortuna! Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0